Eccolo qua, Fratelli d'Italia, 21,6%, invariato, Partito Democratico guadagna lo 0,3%, 21,4%, La Lega perde lo 0,2%, 15,8%, Movimento 5 Stelle perde lo 0,1%, 13,3%, Forza Italia 7,7%, meno 0,2%, Azione più Europa 5,3%, meno 0,1%, vedete variazioni molto, molto limitate. Seconda parte, quella del gruppo del 2%, MDP articolo 1, 2,8%, più 0,2%, Verdi 2,4%, meno 0,1%, Sinistra Italiana 2,3%, meno 0,2%, Italia Viva 2,2%, meno 0,2%, Italexit con paragone 2,1%, più 0,3%.